Il falco di Saverio Balbi. Li ho visti quel giorno e con me c'erano le mie sorelle, Maria la grande e Clementina la più piccola. Anche Clementina conosce la storia del falco. Era con me quando abbiamo visto quell'incredibile scena. Il falco si è manifestato la prima volta quando papà ci ha lasciato. Sulla strada che porta al paese, dove ero stata bella e addormentata in una rappresentazione teatrale tanti anni prima. Clementina ed io andavamo trascinate dalla macchina e da quella disperazione che nasceva dalla perdita più grande della nostra vita. Ad un tratto ci siamo accorte che non eravamo da sole. Un falco si è avvicinato moltissimo al nostro andare e ci ha seguito fino alla destinazione. Abbiamo capito che non era solo un uccello quello che vedevamo e insieme abbiamo detto: «Papà». Da quel giorno non mi ha più lasciato, non è mai mancato il suo benvenuta al mio arrivo al paese e non solo. Ma quel giorno il messaggio è stato un miracolo. Quel giorno in cui abbiamo accompagnato mamma per l'ultima volta, perché finalmente avrebbe riposato per sempre accanto al suo amore. Quel giorno lo abbiamo visto tutti e tre, Maria, Clementina ed io. Abbiamo visto il falco arrivare ed interrompere una penosa e troppo umana discussione, volteggiare sulle nostre vite e sulle nostre miserie, alla ricerca di quella meravigliosa anima appena allontanata da un corpo, che nell'ultimo sonno aveva rivelato tutta la sua bellezza. Il falco ha volteggiato a lungo su di noi, richiamandoci, poi si è allontanato dietro la collina. L'ho atteso. Dopo pochi minuti è ritornato, ma non era solo. Lo seguiva con volo incerto un piccolo falco, che sembrava volasse per la prima volta. Con dolcezza hanno indugiato danzando su di noi. Poi si sono allontanati nel sole ad occidente. Ci hanno rassicurato così, mostrandosi ancora insieme. Ancora, quel giorno, al di sopra e oltre. Voli. Poesia di Saverio Balbi. Sia Jonathan o il falco mio padre. Vola alto, lontano dagli orrori, distante dalle miserie. Cerca la serenità e il virtuosismo nel librarsi. Si allontana da anni, secoli, tempi senza ore che hanno ucciso la felicità, distrutto speranze. Si alza libero a raggiungere i sogni abbandonati, a sfiorare l'astro più luminoso. Gioca con le notte fuggite alla musica, con gocce di gioia sudate con la vita. È puro pensiero e vola.